Io sono stato con la Lazio, due Olimpiadi, però qua nel cuore c'è Napoli. 8 anni senza Bud Spencer, un campione sportivo nato a Napoli con il nome di Carlo Pedersoli, poi mutato in Bud Spencer nella seconda parte della sua vita, quando si è prestato con successo al cinema. 11 sono i titoli che ha conseguito partecipando e vincendo i campionati italiani di nuoto, a cui va aggiunto un oro ottenuto ai Giochi Olimpici di Barcellona nel 1955. Tuttavia, la notorietà al pubblico arrivò dopo il ritiro, quando insieme a Terence Hill fu protagonista di svariati film parodia del genere western. Proprio in quell'occasione assunse il nome d'arte con cui è diventato famoso. Bud, perché giocava ironicamente con il nome della birra Budweiser, e Spencer come omaggio al grande Spencer Tracy. Tra i più grandi successi lo chiamavano Trinità e continuavano a chiamarlo Trinità, ma anche Altrimenti ci arrabbiamo e I due superpiedi quasi piatti. Pellicole realizzate tutte insieme all'amico e attore Terence Hill, con il quale ha ricevuto nel 2010 il David alla carriera. Un simbolo che testimonia e racchiude una vita straordinaria iniziata in ambito sportivo e proseguita in quello cinematografico, prima di spegnersi all'età di 86 anni. Picchia.